Ciao amici, ben ritrovati al nostro appuntamento di oggi. Oggi è solo l'inizio settimana, è martedì 13 novembre 2018. Ci avviciniamo alle feste natalizie. Oggi volevo cantarvi una canzone di Francesco De Gregori del suo vecchio repertorio. La canzone si chiama Atlantide. Se vi piace andatela a cercare su YouTube. Lui adesso vive ad Atlantide, con un cappello pieno di ricordi. Ha la faccia di uno che ha capito, ed un principio di tristezza in fondo all'anima. Nasconde sotto il letto barattoli di birra disperata, e a volte ritiene di essere un eroe. Lui adesso vive in California, da sette anni, sotto una veranda da aspettare le nuvole. E' diventato un grosso suonatore di chitarra, e stravede per una donna chiamata Lisa. Quando lui dice, tu sei quella con cui vivere, mi si forma una ruga sulla guancia sinistra. Lui adesso vive nel terzo raggio, dove ha imparato a fare domande del tipo. Conoscete per caso una ragazza di Roma, la cui faccia ricorda il crollo di una diga. Io la incontrai un giorno e gli imparai il suo nome, e mi portò lontano il vizio dell'amore. E così pensava l'uomo di passaggio, mentre volava, alto nel cielo di Napoli. Rubatele pure i sogni, rubatele anche i ricordi, ma lasciatele sempre la sua dolce curiosità. Ditele che l'ho perduta quando l'ho capita, ditele che la perdono per averla tradita. Grazie Votatemi sempre sul mio canale YouTube, Milord766. Grazie